Some beats. Vai. Yeah. Some beats. Giornata di sfide contro il tempo al Giro Sardegna 2023. Questa mattina, all'ingresso di San Priamo, i 350 corridori al via hanno divorato con il massimo delle proprie risorse fisiche e mentali i 25,2 km quasi interamente pianeggianti allestiti dalla ASD Mare Monti per dare sostanza alla seconda tappa della competizione. Un tracciato bello, messo in piena sicurezza dalla chiusura al traffico e impreziosito dal passaggio sul ponte romano sul Rio Cannas, a ridosso del punto fissato per virare e tornare all'arrivo, allestito, bella intuizione degli organizzatori, nella stessa zona della partenza. Particolari che fanno la differenza perché capaci di avvicinare semplici curiosi ma anche numerosi appassionati della bici. Il successo finale, al termine della sfida andata in scena con partenze scaglionate di un minuto ciascuno, in alternanza tra partecipanti al Medio Giro e al Gran Giro, è andato a Michel Eidens, portacolori della Cavigal Nice, che ha chiuso la gara riservata alla distanza più corta in 22 primi, 42 secondi, 462 centesimi, davanti a Simone Cerio e Gianluca Raimondi. Con lui, ma nel Gran Giro, successo di Roland van der Slot, Team Brabant 2000, in 21 primi, 0,8 e 4,65, davanti al fresco arrivato Benedikt Elbig, dominatore del Giro 2022, e Dominic Scandella. Nel femminile, a spingere con maggior vigore sui pedali sono state Payne Antigone, un primo, 17 secondi, nel medio giro sulla seconda Larissa Drysdale, e Roberta Bussone, più 38 secondi sulla seconda Dana Wagner nel Gran Giro. La giornata ha segnato il cambio di maglia rosa del Medio Giro. L'ambito riconoscimento resta in casa Team AS Amig, ma cambia corridore, e Simone Cerci, da oggi chiamato a difendere gli appena 7 secondi di vantaggio dal suo compagno Gianluca Raimondi. Sottile equilibrio anche nel Gran Giro femminile, dove Annalisa Prato, oggi sesta con un primo e 19 secondi di ritardo dalla prima, conserva la maglia ma ha solo 9 secondi di vantaggio da Jutta Stienen. Dopo appena 2 prove invece il Gran Giro maschile e il Medio Giro femminile paiono già inchinarsi al dominio rispettivamente di Luca Raggio e Payne Antigone. Domani si torna a faticare con il conforto di paesaggio che cambia pedalata dopo pedalata. La Costa Rei e Villasimius, terza fatica del Giro, edizione 2023, sarà una prova in linea ma in riva al mare, 78,7 km per il Medio Giro e 104,8 per il Gran Giro, sostanzialmente pianeggiante, che ben si presterà a immediate fughe a chi vorrà provarci. 2 tappe, un tuo dominio. Sì, sono contenta. Oggi è la mia specialità, come ti avevo detto prima, ma sono stata molto costante nel sforzo e dopo vediamo. 12 minuti di vantaggio? Addirittura, sono veramente tantissimi. Ieri sei stata con gli uomini sino alla fine. Sì, sono rimasta con gli uomini, ho fatto lo sforzo nella prima salita per rimanere con loro e sai, gli uomini mi hanno portato e sono rimasta. Possiamo dire che il Giro ha già una vincitrice? No, non si sa mai. It's not over until it's over. Non ancora 4 giorni, dobbiamo stare tranquilli, cose possono succedere. Per me non ho mai visto un organizzatore che è sulle strade con a segnalare per i ciclisti, e mi fa molto piacere perché questo non ho mai visto io nelle
come Tonino e fa molto piacere. L'anno scorso il colpo di Reni nell'ultima tappa ti ha regalato il Giro, quest'anno il Giro sta regalando soddisfazioni da subito. Sì, dai, sono soddisfatta. Ieri è stata una bella battaglia e ci ho provato su tutte le salite perché mi sentivo bene e alla fine l'ultima salita distava ancora 30 km dall'arrivo e ho dato tutto per cercare di mantenere il vantaggio e ho conservato un secondo di vantaggio, comunque quello che basta per riuscire a non arrivare in volata, che sono proprio scarsa. E oggi invece sapevo di dover faticare parecchio per tenere la maglia, anzi non pensavo di tenerla per nulla perché la cronometro è proprio il mio punto debole e invece poi mi sono ritrovata ancora oggi con la maglia incredibilmente. Analizziamo il tuo ritorno in Sardegna per provare a replicare ingustata da sapore sportivo oppure c'è dell'altro? Ma sicuramente io torno qua ogni anno a prescindere dal risultato, a me piace perché è un modo di rincontrare degli amici, è un modo di passare una settimana in Sardegna anche di vacanza, è il mio modo di intendere la vacanza tra virgolette e quindi io mi diverto, a prescindere dal risultato io vengo per divertirmi, poi quello che viene viene. Domani terza fatica, nella tua testa una strategia oppure vediamo come va? Ma domani è di nuovo una tappa penso molto veloce che non lascerà spazio a grosse iniziative, io cercherò appunto di tenermi nelle prime posizioni del gruppo penso, in modo da non rischiare né sulle cadute né distacchi e di controllare un po' in attesa delle salite dei prossimi giorni. Bella vittoria oggi. Yeah, well, it was quite good, but È andata bene, però mi facevano male le gambe da ieri perché maggior parte della gara stavo aiutando mia moglie a vincere e quindi è andata bene, però le gambe facevano male. So today I had hard legs, but it went okay. Quali sono le tue caratteristiche? Vado molto bene in generale, però quando ero più piccolo andavo molto bene a andare il più veloce possibile. Sono qui per proteggere mia moglie e basta. Luca, la buona prova di ieri in linea comunque ha creato il cuscinetto utile ad ammortizzare il settimo posto di oggi. Sì, dai, oggi c'era da difendersi e penso di essere nei primi 10 uno dei pochi che ha usato la bici normale oggi, quindi mi sono difeso egregiamente, peccato per il vento che mi ha anche un po' penalizzato, però va bene, una buona prestazione, sono contento così e bisogna soltanto cercare di amministrare e vediamo se guadagnare ancora qualcosa in classifica con le tappe più dure. Domani si torna a pedalare in linea, nuovamente in salita, nuovamente sulle coste, c'è però la new entry, c'è il tedesco che l'anno scorso è stato dominatore del Giro 2022, ovviamente è impossibile che possa recuperare, però insomma anche dal punto di vista motivazionale può essere importante. Sì, diciamo che è sempre corridore anche da tenere d'occhio, anche per puntare alla vittoria di tappa. Sono qua per fare bene, già che ci siamo proviamo a fare bene fino all'ultimo giorno e sarà da tenere d'occhio anche lui, oltre che la classifica c'è sempre Sanetti che è sempre un osso duro su queste gare, quindi dai, vediamo giorno per giorno e cerchiamo di fare bene fino all'ultimo. Commento fino ad ora? Ma positivo, l'organizzazione è perfetta e anche oggi la crono è stata gestita bene, quindi tutto perfetto, dai, continuiamo giorno per giorno.